www.feyyaz.tv avanti, lavora, così, tira a te, tira a te bravo, bravo Valerio va bene, adesso sta attento con le braccia stai attento, cerchene sta un po' striscono, libera le braccia mi va bene, oh, non lo fa racciare non lo farà passare a parere va bene, libera le braccia bravo Valerio, tienila mezza guarda, tienila, colpisce valerio, colpisci, trova la posizione e colpisci è passato un minuto Valerio metti quell'Andero, metti l'Andero, metti l'Andero si, per il braccio destro, Andero, per la sinistra va bene, andiamo con il braccio Andero, per la sinistra così un paio di colpi è stabilita un paio di colpi è stabilita Valerio, colpisci così forza Paolo, forza Paolo forza Paolo, forza Paolo vai, buona, buona buona lì libera, oh, va bene bravo Valerio, 30 secondi Valerio forza Paolo bravo 20 secondi, bravo vai così buono, vai, giù e su giù e su respira bene Valerio respira bene, teni la posizione vai Valerio vai Valerio oh, va bene via dietro respetto, bravo va bene così forza, forza bravo ok, libera la gamba ok, schiaccia oh, devi schiacciare respira respira oh, metti qualsiasi corpo non lo far girare schiaccialo adesso, schiaccialo si dai, hai quel braccio hai quel braccio Paolo via a ginocchio va bene ginocchio Valerio quando togliere la gamba Valerio buono vai, bravo va bene Valerio ottimo Valerio, ottimo è passato un minuto Valerio un minuto non ti fa catturare la gamba ancora così va bene ottimo vai subito ottimo capisci Valerio capisci capisci un minuto in mezzo Valerio un minuto in mezzo un minuto in mezzo colpisci buono vai ancora vai ancora scaccia con quella gamba forza vai colpisci bravo vai buono anche così vai mezza vai uno attемone la gamba attventa la gamba attento la gamba vai tacca Ottimo Valerio! Un minuto Valerio! Libia sul polpaccio! Vai sopra! Guardi alta Valerio! Guardi alta! Colpisci! Colpi dritti Paolo! Vai con i campi dritti Paolo! Vai con i campi dritti Paolo! Vai con i campi dritti Paolo! Dai Paolo! Dai Paolo! Sei il cazzo! Dai Paolo! Dai in serio! Al secondo round per cappol tecnico Paolo! E cresce! Grazie! Qui? Con cuore Paolo! Paolo! Dai, dai, dai